Siete, c'è questo gruppo neozelandese, ogni tanto uno pensa, un gruppo neozelandese dalla Nuova Zelanda, arrivato fino a Milano, nel locale più vero di Milano, cioè non puoi sbagliare, no? Sperando che, visto che vi dicono che sono con una sonora di uno spot pubblicitario, decollino a livello nazionale popolare, boh, sai mai alle volte. Maked and Famous, Magnolia. Il concetto doveva essere a Tune e grazie al mito Settembre Musica è al Magnolia, quindi siamo contentissimi di aver vinto Naked e Famous, Magnolia. Siamo in New York e spaccato proprio, bravi, bravissimi questa sera, ancora più bravi, perché in un ambiente così ristretto li godi ancora di più. Era un audio, bravissimi dal vivo, mi è piaciuto molto di più dal vivo che nell'album, non vedo l'ora che ritorni in Italia. Un bellissimo concerto, proprio per la prima volta in Italia, The Naked and Famous, li aspettavamo con ansia noi di mito. Siamo, devo dire, proprio orgogliose di aver ospitato il primo concerto italiano di questo gruppo indie rock che è un po' una scoperta, davvero, anche per noi di mito perché abbiamo perduto il loro fin dall'inizio.